è bloccata tutta, da sotto qui sotto da sotto, da sotto, da sotto, da sotto, devi venire da Ponte San Giovanni, da sotto da sotto, da sotto, da sotto, da sotto da sotto, da sotto, da sotto, da sotto da sotto, da sotto, da sotto da sotto, da sotto. Da sotto, da sotto. Da sotto, da sotto.